Che c'è anche il bunker lì, dai, andiamo lì Ma è strano però, perché... Sono arrivati, eh Ma io l'ho fatto questo Allora, vediamo No, comunque non era questo C'è gente Da dov'è che spara? Bravo, better Passi Sceso, sceso Buona Terra Io non l'ho sbloccato E' qua, è qua da me Sì, sì, l'ho merda No, sono uscito No, non l'ho trovato No, no, non l'ho trovato No, non l'ho trovato No, non l'ho trovato No, non l'ho trovato Che c'è la ruota Grazie In chi è sto posto Non lo sopporto No, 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 no C'è il medaglione qua, ragazzi C'è un team Occhio C'è il medaglione qua Sto posto Porta sfiga Minchia, è una roba incredibile Minchia, sono arrivati qui Grandissimo Andiamo via Seguo, eh Eh, io andrei nel posto di prima Ce la facciamo, ce la facciamo Beppe Ci sottovaluti Ci sottovaluti a Beppe C'è gente? Alex, a te ce l'hai il cecchino? Ok, perfetto Sì, l'ho sbloccato prima Questo è il numero 9, era Oh Beppe, se vieni da noi Abbiamo buone possibilità Dietro non hai nessuno, eh Eh, armi qui Cazzo che male pure qua, eh Siamo in set, eh Eh, però è fuori safe la casa, mi sa Siamo in sei Tre contro tre Arrivato è pesta, Beppe Vici Vici Dove sono? Farco 2 Sono camperati Occhio alle cecchinate No, mi ha shottato Porca puttana Grazie Ce l'ho, ce l'ho Ale Grande Sai che loro sono in safe Dobbiamo andare noi Merda Grande, Alex Cacca troia No, 70 l'ho fatto Sì, grazie Minchia, comunque Quella Porca troia